Bene, grazie per essere con noi. Questa è la seconda parte dopo il TG. Con me c'è Arcangelo Badolati, a cui oggi faccio gli auguri perché compie gli anni. Auguri Arcangelo, da parte di tutti quanti noi. E, Grazie, grazie, e con grazie. noi in collegamento c'è il professor Raffaele Bruno, che ringrazio, perché Buonasera a tutti. ogni qualvolta chiamo il professore per ospitarlo non ha mai detto di no, sempre disponibile per la sua gente, per la sua terra, ma anche perché il professore ha come dire, uno spessore scientifico che non devo sottolinearlo io, basta vedere il curriculum, basta sentire e ascoltare tutto quello che è stato detto e scritto sul professor Bruno. Arcangelo, la prima domanda che facciamo al professore qual è? Ma la prima domanda che facciamo è questa, che è un po' quello che si chiede tutta la gente, che ascoltiamo ogni giorno. Il virus è cambiato, si è attenuato? Cos'è successo in questi mesi, professore? La sua impressione da grande studioso? Allora, innanzitutto tanti auguri, buon compleanno. Questa Grazie, prima, grazie. prima cosa. Allora, per quanto riguarda, si parla tanto del cambiamento del virus, ma questo è un fenomeno abbastanza noto a chi si occupa di infezioni, nel senso che quando finiscono le epidemie, e questo lo vediamo, ne abbiamo contezza tutti quanti quando nel periodo influenzale che coinvolge per esempio i mesi di gennaio, febbraio e marzo, vediamo che a marzo si attenua. Questo succede, questo è un virus respiratorio come il virus dell'influenza, sta avendo una normale attenuazione in questa fase. Se il virus è cambiato, può darsi che ci sia un rallentamento da parte dell'aggressività da parte del virus, e questa è una cosa possibile. Tuttavia, non dimentichiamoci che poca gente è stata esposta al virus, per cui il mestiere del virus è quello di infettare le persone e tante persone sono ancora suscettibili, quindi non canterei vittoria da questo punto di vista. Professore, ma è vero che come dire, oggi dà meno problemi nelle corsie di ospedale, ma dura più a lungo, la parte della guarigione è molto lenta, molto difficile, molto complicata. Ma, guardi, io non direi, cioè nel senso che l'esperienza, almeno io parlo dell'esperienza che vivo io in questo momento, in cui ho ancora circa 40 pazienti ricoverati nel mio reparto con Covid. E sicuramente vediamo meno persone, meno pazienti che arrivano alla nostra osservazione con insufficienza respiratoria. Sulla durata della degenza non vedo grandissime differenze a parità di condizione clinica, insomma. Arcangelo. Professore, come mai si riesce adesso ad evitare questo ricorso che è stato drammatico, purtroppo con conseguenze tragiche, in rianimazione? Cioè c'è nell'approccio che adesso avete un po' voi con i pazienti una formula diversa, diciamo, riuscite a bloccare prima in qualche maniera gli effetti del Covid? Ma no, guardi, il problema è questo, che ovviamente la considerazione che voglio fare su questo aspetto è che questo tipo di cambiamento di spettro di malattia è multifattoriale. Uno, i medici adesso conoscono meglio il coronavirus, ovviamente nessuno di noi ha studiato il coronavirus sui libri, ma abbiamo avuto una curva d'apprendimento insieme purtroppo alla patologia. Secondo, pazienti più deboli, più fragili sono già stati colpiti e ahimè alcuni di loro purtroppo non ce l'hanno fatta. Terzo, la diminuzione di forse patogenicità del virus, come dicevo. Quarto, il fatto che ovviamente avendo imparato l'approccio, alcune cose sono migliorate nella gestione complessiva. Insomma. Cosa dobbiamo temere per questa apertura il prossimo 3 di giugno? Noi che per esempio viviamo in una regione dove il contagio è assolutamente limitato e dove da 3-4 giorni è zero contagi. Ma sicuramente questo qui non può che farmi piacere, spero che rimanga sempre così. Il problema è che è difficile fare previsioni, che bisogna navigare a vista, cioè nel senso che bisogna capire come sarà l'evoluzione dei eventuali contagi. D'altronde le misure prese sono state condivisibili dal mio punto di vista, al netto del fatto che ovviamente le esigenze mediche non sempre si conciliano
con le esigenze di sviluppo, apertura economiche, però insomma da cittadino capisco che non prima o poi si deve aprire. Detto questo, chi fa previsioni secondo me sbaglia, perché si naviga a vista e c'è di fatto una cosa, che uno può normare tutto tranne che la responsabilità personale, perché questa attiene alla sfera personale di comportamento, per cui se le persone ovviamente si attengono a quello che è stato detto, le possibilità di trasmissione si abbassano notevolmente. Insomma. Professore, lei conviene con ciò che ha detto la governatrice della Calabria, noi accoglieremo tutti, non facciamo limitazioni né... Ma assolutamente sì, cioè mi sembrerebbe una follia, nel senso che innanzitutto la certezza che una persona non sia infetta è difficile averla per mille motivi. Secondo, delle due l'una, o vogliamo la ripresa economica oppure diventiamo rigidi sulla situazione della possibile spandimento o diffusione del virus. In tutte e due le cose è impossibile farlo. Si è deciso di riaprire, allora a questo punto si cerca di affrontare in modo responsabile con un rischio, torno a dire, calcolato, assumendosi le responsabilità, cercando di gestire la cosa nel migliore dei modi, dell'apertura. Arcangelo, vai. Professore, ecco, quindi apertura, si avvicina l'estate, lei calabrese sa quanto belle sono le nostre coste. Sarà un'estate in sicurezza, cioè o verranno via via attenuati questi comportamenti, diciamo, controllati, cioè c'è il timore che abbiamo è che poi a un certo punto, arrivato luglio, agosto, la gente cominci a non usare più le mascherine, a comportarsi in maniera, per così dire, irresponsabile. Lei cosa consiglia invece? Ma quello che dicevo prima, in questa situazione è quanto più veramente la situazione che è veramente legata al nostro comportamento, cioè il destino è nelle nostre mani. Se i cittadini non vogliono che andiamo incontro al lockdown, andiamo incontro a chiusure e a quello che potrebbe essere il fatto di fare delle tranquille ferie, più si mantengono dei comportamenti responsabili, più ovviamente si riesce a stare lontani da quello che può essere la diffusione del virus. Altrimenti, voglio dire, visto che il destino è nelle nostre mani, dipende da noi, insomma, pagheremo i comportamenti di irresponsabilità. Ma esiste una patente di immunità? Non esiste. E allora perché, per esempio, il Presidente della Regione Sardegna continua a ripetere che bisogna, chi ha deciso di andare a trascorrere un periodo di vacanze in Sardegna deve quasi esibire un certificato di immunità, cioè, mi pare una cosa fuori dal mondo questo. Anche a me esistono i bravi giornalisti e i cattivi giornalisti, come esistono i bravi e i cattivi, esistono i bravi governatori e i cattivi governatori. Arcangelo. Questo è una domanda un po' che stride, perché si è detto a un certo punto che il caldo, essendo un virus collegato appunto alle vie respiratorie, quindi come tutto questo genere di virus viene meno, però c'è una contraddizione, una cosa che mi ha fatto pensare, perciò ne approfitto della sua sapienza per fare qualche domanda su questo. Vi sono anche aree calde del mondo, per esempio il Sud America, nel quale leggevo ieri che in Brasile ci sono stati 8.000 morti in 3 giorni, dove ancora il clima è molto caldo, loro stanno uscendo, diciamo, dall'estate, adesso entrano in autunno, eccetera. Secondo lei il fattore della temperatura, diciamo, il fattore climatico, ci avvantaggerà sul virus per davvero o è solo una questione transitoria? E perché, se così dovesse essere, invece ciò non è accaduto, per esempio, in questi stati sudamericani? Dopo tutto era estate, quindi sì, tarda estate, però quando è esploso il virus eravamo nella stagione delle vacanze, insomma. Allora, domanda assolutamente pertinente e importante. Innanzitutto dobbiamo fare tutti questo tipo di considerazioni, vanno corrette per la densità di popolazione, dove in Brasile è veramente molto alta. Detto questo, il clima, secondo me, impatta poco, tranne per il fatto che quando fa caldo stiamo più all'aperto. E stando più all'aperto, la possibilità di trasmissione diminuisce di molto. L'altra cosa è questa, che siccome il virus viene trasmesso attraverso queste particelle fluide, questi droplet, e appare tutto evidente che se io emano dei droplet quando ci sono 40 gradi,
ovviamente questi si seccano più velocemente rispetto a quando invece ce ne sono 10 e magari il tempo è anche umido. Quindi sicuramente aiuta il clima, ma non è quello che risolve la situazione. Professore, però dopo 2 mesi, per esempio, io seguo e cerco di leggere quello che accade, per esempio, in Lombardia, e dopo 2 mesi ancora continua ad essere martellata questa regione. Torno a dire, sta nelle cose, nel senso che siamo in una regione di 10 milioni, 10,5 milioni di abitanti, che ha avuto il più alto numero di contagi in Europa e ovviamente non è paragonabile a nessun'altra regione. Le spiego, se in Lombardia è come se si fosse incendiata tutta Milano, ok? In Calabria è come se si fosse incendiato un barbecue. È chiaro che per spegnere incendio come tutta Milano le servono non so quanti Canadair. Molto probabilmente se per spegnere un barbecue un secchio lo usa. E allora per spegnere questo incendio ci vuole veramente tanto tempo e tanti Canadair. Senta professore, oggi è un'esclusiva dell'Espresso, annuncia l'arrivo del vaccino. Il vaccino funziona e saranno prodotte 1 miliardo di dosi nel prossimo autunno e lo dice in un'intervista il professor Andrea Carfi, che è uno scienziato italiano a capo del team delle malattie infettive di Moderna. Cioè, lei ha notizia di questo, professore? No, non conosco assolutamente, anche perché normalmente, mi passi la battuta, non mi aggiorno sull'Espresso, nel senso che su riviste scientifiche non ho visto niente pubblicato. Il collega, non so chi sia, secondo me fa prima meglio a pubblicarlo sulle riviste scientifiche e poi magari a dare questo tipo di informazioni. Non so dove è stato sperimentato? È stato sperimentato dopo 2 mesi praticamente intensi dall'avvio della sperimentazione clinica del vaccino contro appunto il virus dall'azienda biotech americana Moderna e i primi risultati resi pubblici il 18 maggio sono stati definiti da tutti gli esperti molto promettenti. Non conosco, ma chi è il collega americano che si... Andrea Carfi è uno scienziato italiano che lavora in America e è a capo di questo team di scienziati. Purtroppo non conosco la notizia. Arcangelo. Professore, a proposito di questo, sono d'accordo con lei sulla necessità di, come dire, queste cose, queste sperimentazioni presunte o reali, non so davvero quali siano e quanto di speculativo ci sia in un'operazione condotta da un'azienda farmaceutica. Dico, al di là di questo, consideriamo pure un'altra cosa. Anche qui mi abbevero alla sua conoscenza, professore. Cioè, se questo virus, come dire, in qualche maniera si modifica o si è modificato, eccetera, siamo sicuri poi di essere in grado con un vaccino di bloccarne gli effetti, secondo lei? Ma sì, perché il problema è questo, che quando un virus si modifica, non si modifica tutto, ci sono delle parti del virus che sono altamente conservate, per cui l'abilità di chi fa il vaccino è cercare di fare gli anticorpi contro queste parti del virus che non si modificano. Professore, abbiamo capito, dobbiamo cautelarci, nel senso che senza inseguire queste notizie eclatanti. No, magari spero che sia vero, io spero che sia al momento però non c'è nulla di concreto, si parla anche di possibilità, ma bisogna attendere giorni, mesi e forse qualche anno. Nel frattempo però noi dobbiamo affrontare, dobbiamo convivere con questo virus, ci apprestiamo a vivere questa stagione estiva in Calabria sperando che arrivino tanti turisti e non lo so, potremmo attingere per proteggerci dai test sierologici, professore, la dico così. Ma i test sierologici non servono a queste. Chi ci può proteggere sicuramente è San Francesco di Paola, più dei test sierologici, su questo non c'è dubbio. I test sierologici servono solamente a capire quante persone sono venute a contatto con il virus e hanno sviluppato gli anticorpi, solo questo. Poi se questi anticorpi sono protettivi o non sono protettivi non ho idea in questo momento.
Allora perché c'è questa corsa, tutti a fare i test sierologici, professore? Perché le spiego, perché in Italia in questo momento il numero degli esperti ha superato di molto il numero, chiedo scusa, degli esperti ha superato di molto il numero dei contagiati. Arcangelo. Sì, no, ma sono d'accordo, ma penso pure, appunto, dicevo, ho usato come dire, un'affermazione anche grave, un termine grave, speculativo prima, perché con tutta la paura che è stata No, ragionevolmente scusi, inoculata nella gente, se tu dici di avere fatto un vaccino, no, e lo poni sul mercato, anche se è un vaccino, come dire, truffa, per esempio, tu fai milioni di dollari, eccetera. Quindi io sono per la prudenza del professore Bruno, però ne approfitto anche per chiedere un'altra cosa, professore, perché mi ha incuriosito molto. se mi Prego. permetto di interromperla, Prego. soltanto una puntualizzazione sulle sierologie. Sì, Allora, le sierologie sono molto importanti a scopo conoscitivo. Mi spiego. Io posso vedere con la sierologia se un paziente è venuto a contatto con il virus. Quando noi abbiamo un'infezione, il nostro organismo produce due tipi di anticorpi. Degli anticorpi della fase immediata che si chiamano IgM e degli anticorpi della fase tardiva che si chiamano IgG, che dovrebbero essere gli anticorpi che ci proteggono dalle infezioni. In questo momento noi non sappiamo se gli anticorpi che il nostro organismo produce contro il coronavirus sono protettivi. Per cui sapere di avere gli anticorpi IgG mi dice soltanto che io sono venuto a contatto con il virus e il mio organismo ha sviluppato gli anticorpi, ma non mi dice però se questi anticorpi mi proteggono per un eventuale contatto futuro con il virus. Questa è una cosa che dobbiamo sapere. Per cui, per concludere, in questo momento fare la determinazione degli anticorpi ha soltanto uno scopo di tipo epidemiologico e infatti lo Stato sta controllando quante persone sul territorio nazionale sono venute a contatto con il virus del Covid. Professore, ma quindi per lei va bene l'apertura del 3 giugno? Ma in linea di massima sì, in questo momento non avrei nulla in contrario. Ovviamente pronto a cambiare idea in relazione a quello che sono i dati. Cioè, il problema è che questo si deve navigare a vista, cioè a priori nessuno può sapere se è corretto o non è corretto. Ma io come calabrese, come mi proteggo se do il via libera, arrivano da ogni parte d'Europa, del mondo? Deve usare la mascherina e si deve mantenere il distanziamento sociale e si deve lavare le mani. Basta, non bisogna fare altro, professore. Niente. professore, una domanda sulla plasmasferesi, questo sistema a proposito di anticorpi, no? Cioè, avete sperimentato nel mondo appunto scientifico italiano, avete fatto questo tentativo, che ne pensa lei? Ma questa cosa è una cosa che è nata qua a Pavia, sono uno dei firmatari dello studio, è una cosa interessante, però non è risolutiva, cioè nel senso che è una strategia terapeutica che si usa quando non si hanno farmaci o altri presidi efficaci per combattere un'infezione di tipo virale, in questo caso. È chiaro che è una cosa indaginosa perché devo prelevare il sangue delle persone che sono convalescenti o che sono guarite completamente e dosare la quantità di anticorpi presenti in questo plasma e poi infonderla a un paziente malato. Quindi è molto indaginosa e non è proprio facile da fare. Ma ad oggi qualche elemento in più però per combattere il virus lo abbiamo, professore, no? Torno a dire, abbiamo più conoscenza rispetto alla gestione generale del paziente. Arcangelo, andiamo alle ultime due domande e poi il Sì, professore sì, deve lasciarci. è tutto collegato, l'ho in testa, perciò faccio subito una domanda, professore. Quindi tutte queste sperimentazioni, definiamole impropriamente così, anche se di fatto lo sono, quindi l'utilizzo, non so, dei farmaci che ci richiamavano agli antimalarici, l'utilizzo del tocilizumab, l'utilizzo dell'azitromicina, eccetera, tutte queste cose che sono state messe in campo sono, secondo lei, dei passi in avanti, ovviamente per frenare gli effetti del Covid. Ma guardi, queste sono delle situazioni, per esempio, di ieri che l'uso dell'idrossiclorochina è stata in qualche modo bandita dall'AIFA perché non si sono visti dei reali benefici
torno a dire, noi siamo passati in una situazione di nulla conoscenza a una situazione di conoscenza parziale di quelli che sono i fenomeni legati all'infezione Covid, per cui è tutto in divenire. Professore, è un'imprudenza aver detto al calcio cominciate? Prego? È stata un'imprudenza aver concesso al calcio di riprendere? Ma guardi, questo ovviamente come al solito, la situazione, visto che la situazione epidemiologica è in miglioramento, penso che a questo punto le considerazioni sono state di ordine economico, perché come sa è una grande industria il calcio in Italia. Io sabato scorso ho rilasciato un'intervista a Tutto Sport, un'intervista molto ampia a Tutto Sport, dove mi veniva chiesto ovviamente qual era il mio pensiero. Il mio pensiero ovviamente è legato al fatto che il calcio è in qualche modo legato anche alla nostra vita quotidiana, alla normalità. Cioè il calcio è una grande parte del costume, del modo di vivere degli italiani. Per cui la ripresa del calcio significa quasi riprendere la normalità. È chiaro che è una normalità parziale perché si giocherà a porte chiuse, anche questo è un rischio controllato. Peraltro voglio dire che insomma, settimana scorsa, il 23, era il decennale del triplete. Io sono interista, per cui devo dire, mai intervista fu maggior gradita Poi fatta da Tutto Sport. Su un organo di stampa di fatto della Juventinità, e quindi ricordare il triplete in quell'occasione è stato un grande piacere, ma il calcio è un ritorno alla normalità, insomma. Io sono interista, professore, quindi capisco perfettamente. Professore, pure io. Anche Arcangelo è interista, siamo tre interisti. In questo momento state perdendo un po' di spettatori juventini, so. perché insomma in Calabria sono tanti i juventini. Lo so. Professore, l'ultima domanda che le faccio. Chi da un po' di tempo a questa parte lancia messaggi, come dire, oltre il rassicurante, del tipo ormai è finito tutto, lasciamo stare, non c'è più nessun virus, non c'è nessuna possibilità di contagiarsi, ormai abbiamo superato questa fase. Lei che risponde? Ma rispondo che sono delle affermazioni da persona irresponsabile, perché non so da quali dati può venire fuori con delle affermazioni del genere, cioè nel senso che i dati non ci dicono questo. Ovviamente lo spero, e spero che ovviamente andiamo verso una fase di miglioramento. Sta di fatto che, torno a dire, in questo momento la malattia si è attenuata, però prima di dire che il problema è risolto passerà un po' di tempo. Professore, verrà a Cosenza? Spero proprio di sì. Grazie professore per essere stato con noi, vi auguriamo buon lavoro. Grazie a voi. Grazie. A voi. Grazie. Andiamo alla pubblicità, poi torniamo in studio, abbiamo argomento, parliamo di scuola, tra poco. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Allora, torniamo in studio. Arcangelo, il professore ci ha dato altri passaggi notevoli per comprendere ciò che in questo momento stiamo vivendo. Non molla, non arretra di un millimetro e invita sempre alla cautela e al rispetto di quelle che sono le disposizioni date in questi ultimi giorni per mantenere lontano il contagio, no? Beh, certo, ci ha rassicurato anche da un altro punto di vista, dicendoci che in questa fase sembrerebbe più attenuato il virus, anche se è appunto una fase, come dire, collegata alla stagione molto probabilmente e alla dinamica che questi virus che colpiscono le vie aeree respiratorie hanno. Ci ha allarmato anche dicendoci che non sa nulla di questi vaccini, nel senso che se non è pubblicato su una rivista scientifica uno studio ha pochissimo valore, cioè si può dire quel che si vuole, soprattutto in questa fase possono dire quello che vogliono le case farmaceutiche, perché con la paura che c'è, se uno domani esce e dice ho trovato il vaccino, ci saranno centinaia di migliaia di persone che al di là se il vaccino
è sperimentato o meno, è credibile o meno, efficace o meno, se lo compreranno facendo incassare alla casa farmaceutica milioni di dollari. Quindi la sua prudenza mi ha fatto molto riflettere, sono d'accordo con lui. Cerchiamo per il momento di fare quello che ci dicono, cioè di mantenere un profilo, diciamo, di normalità controllata, quindi usando i dispositivi di protezione individuale, mantenendo la distanza sociale, insomma, lavandoci spesso le mani. Bene, adesso cambiamo argomento, parliamo di scuola. In collegamento con noi due dirigenti scolastici, Andrea Codispoti, grazie per essere qui, e Marietta Iusi. Comincia tu, Arcangelo, vai, comincia tu perché la scuola vive un momento adesso non si capisce bene esattamente che cosa accade nel mondo scolastico. Ho letto prima di scendere giù in studio per il nostro appuntamento con il dopo TG, che c'erano alcuni insegnanti che erano pronti a dire no, noi a settembre così non ci sono le condizioni, non possiamo riprendere. Beh, buonasera ai dirigenti scolastici. La prima domanda è per Andrea Codispoti. Ieri c'è stata una manifestazione di studenti, secondo me condivisa in parte anche dai docenti, sebbene diciamo in maniera quasi segreta, una manifestazione nella quale gli studenti mostravano tutte le loro perplessità e protestavano contro l'ipotesi di continuare questa didattica a distanza. Noi, caro Andrea, che siamo figli di generazioni che invece hanno frequentato le scuole, che erano già scuole meno attrezzate di quelle attuali, insomma sappiamo bene quanto importante sia, no? Frequentare la scuola, ma soprattutto quanto importante è riuscire ad andare a scuola di persona in relazione a quelli che non hanno in particolare abbastanza sostegno economico, disponibilità economiche, perché nessuna famiglia può mantenersi se ha 3 figli, 3 dispositivi come dire, per collegarsi via internet ai vari, come dire, alle varie piattaforme che vengono generate negli istituti. Ancora non tutti hanno la possibilità di pagarsi un abbonamento wifi, cioè ho l'impressione, di questo volevo che parlassimo, ho l'impressione che questa scuola a distanza, che è tanto fascinosa, vuol far sembrare qualcuno, insomma, sia una scuola che invece purtroppo possa rilanciare le disequità. Tu che ne pensi? Buonasera, salve, un saluto anche alla collega, a Marietta. E niente, stavi dicendo giù bene, Arcangelo. Allora, è scoppiata la pandemia e intervenire con la didattica a distanza è stato l'unico modo, per prendersi cura degli alunni, per far sentire, diciamo, a questi ragazzi la nostra vicinanza e anche per portare avanti gli apprendimenti, in modo che l'anno scolastico non andasse perso. Ma al contempo la didattica a distanza ha dimostrato subito i suoi limiti. I limiti che, come dicevi, sono sia strutturali che didattico-pedagogici. Cioè strutturali, se noi pensiamo alle aree interne del nostro territorio calabrese coperte con un segnale, diciamo, di internet molto scarso, con difficoltà economiche di famiglie monoreddito o con reddito saltuario, capisci bene che la didattica a distanza ha presentato grossissimi limiti. Poi sul piano, diciamo, didattico è chiaro che la scuola è vicinanza, la scuola è contatto e soprattutto relazione umana fra i ragazzi e fra i ragazzi e i docenti, e questo è stato completamente azzerato. E quindi, diciamo, la didattica a distanza va bene per l'emergenza, ma non di più. Non possiamo, dobbiamo cercare di riportare i nostri ragazzi nelle aule. Le aule con gli istituti che ci sono in Calabria, come si può pensare di mantenere le distanze, di mettere in campo tutto il protocollo previsto dagli scienziati? Chi rispondo io? No, a Marietta, faccio la domanda a Marietta. Come si deve fare? Si farà, perché comunque le disposizioni ad oggi sono queste, caro direttore, per cui noi dal livello centrale dobbiamo applicare quello che appunto sono le decisioni del ministro. Sicuramente la didattica a distanza rimarrà comunque uno strumento integrativo,
Ci sono stati limiti legati appunto alla connessione, al possesso dei dispositivi da parte delle famiglie, come diceva Andrea, però comunque questa situazione emergenziale ci ha fatto vedere la risorsa della didattica a distanza. Si sono create bellissime cose e anche le professionalità docenti si sono messe in discussione e hanno scoperto appunto dalla pratica didattica emergenziale una modalità nuova che non può essere lasciata proprio per la sua validità. Il problema del rientro a scuola, ricade congiuntamente su noi dirigenti scolastici, ma devo dire anche su chi nel territorio ci deve coadiuvare in una programmazione che io ritengo necessaria da attivare al più presto possibile attraverso un tavolo di concertazione che vede, dico direttamente per quanto mi riguarda, Cosenza, quindi l'amministrazione, la sanità, l'ATP. Sicuramente l'USR Calabria già ha avviato una task force e comunque un sistema di aggiornamento e di supporto che ci sta aiutando nell'interpretazione delle circolari, ci sta sollecitando. È molto valido il confronto fra di noi. Noi quasi sistematicamente ogni fine settimana tra dirigenti ci facciamo riunioni, siamo in 10, in 12, in 15, con l'aggiornamento all'USR eravamo centinaia di dirigenti operatori della scuola. Come si rientra? Si deve rientrare per come sono anche le linee guida a scaglioni. Si devono predisporre gli edifici a livello di banchi, di armadi, di lavagne, con spostamenti che sono paurosi solo a pensare. Ma i problemi sono proporzionali alla complessità, non dico tanto degli istituti in sé, ma nello specifico dei plessi. Vado nel dettaglio per esemplificare meglio. Un istituto al centro di Cosenza ha in questo senso dei problemi diversi da un istituto che magari è in periferia. Se un istituto ospita 900 alunni, ha problemi diversi da un istituto che ne ospita 400. Per cui dobbiamo applicare delle entrate scaglionate. Impossibile pensare un'apertura della scuola prima delle 8. Perché? Perché i bambini di una certa fascia d'età, considerato anche i trasporti, che è un altro problema aggiuntivo, non riusciranno ad essere in classe prima delle 8. Io facevo qualche giorno fa, sulla linea appunto della lettura di alcuni documenti, come dire, un progetto dell'organizzazione solo di un plesso che è quello più corposo. Se io dovessi pensare a un ingresso scaglionato delle classi, pur ottimizzando gli ingressi dei quali dispongo, e dico 4, con una turnazione di 15 minuti, arriverei ad ospitare alunni che entrano come prima fascia oraria alle 10:30. Perché la prima tutela, la prima difesa, appunto qual è? Evitare l'aggregazione attraverso un distanziamento. Ti interrompo qui. Quindi andiamo anche al problema delle classi, cioè se dobbiamo realizzare un distanziamento delle classi e orientativamente ad alunno ci vogliono 4 metri quadri, le classi sono intorno ai 40 metri quadri, quanti alunni può ospitare una classe? 10, 12. E le classi che hanno 24, 25, 26 alunni devono essere più che sdoppiate. Se io in un plesso ho 40 classi e ho 40 classi e le devo sdoppiare, caro dottor Attilio Sabato, diventano 80 classi. Le altre 40 dove le trovo?
Quindi è chiaro che ogni dirigente, e lo dico perché comunque i problemi sono di tutti, ha bisogno immediatamente di interfacciarsi con gli enti locali proprietari, perché la politica della programmazione scolastica deve avere una azione di responsabilità e di volontà da parte di tutti, perché comunque la scuola deve andare avanti, si deve rientrare, ma certe, come dire, progettazioni non si possono attuare a fine agosto. La tempistica in questo momento è, secondo me, il primo elemento da utilizzare, perché dal confronto tra le diverse professionalità che interagiscono all'interno di uno stesso territorio nasce appunto un progetto. Ti devo fermare, Marietta, ti devo fermare. Andrea, però la Ministra ha detto che a settembre si torna in aula, quindi in qualche modo bisogna, non so, poi avete una grande responsabilità, dovete organizzare la scuola. Non parliamo Attilio, Marietta diceva perfettamente. Allora, noi facciamo le prove generali adesso con gli esami di Stato. Però le linee guida, per esempio, diciamo, sulla sicurezza degli esami di Stato, prevedono 2 metri di distanziamento. E va bene, quindi sono poche classi, quindi sono per esempio ogni commissione prevede 2 classi, e quindi noi abbiamo già attrezzato, diciamo, gli spazi necessari per ospitare il candidato, la commissione, quindi 6 docenti interni e il presidente, e i 2 o 3 eventuali, diciamo, ospiti che vorranno assistere all'esame del candidato. E abbiamo già nelle scuole superiori fondamentalmente creato i percorsi, differenziato, diciamo, le entrate e le uscite, abbiamo già, diciamo, creato una procedura per l'entrata e l'uscita di tutte le persone, di tutti i visitatori e vi dicendo, con dichiarazioni. E va bene, quindi facciamo queste prove generali. Ma cosa diversa è poi il rientro, come diceva Marietta, di tutte le scolaresche. Allora, se tu mi permetti, io vorrei fare però, diciamo, una breve parentesi. Quando a metà aprile si è iniziato a parlare già di rientro a settembre diciamo, a scuola, si sono prospettate più vie. Una via era quella di investire immediatamente gli enti locali e i dirigenti scolastici con una ricognizione, diciamo, su ogni scuola, creando dei report poi da inviare all'USR, al Ministero, insomma, in modo da dire ogni scuola ha queste esigenze e su questa base poi decidere i finanziamenti e decidere gli interventi. Si è presa invece un'altra via, che è quella del decreto Rilancio Italia, cioè di dare dei soldi direttamente alle scuole, e con questi soldi le scuole devono provvedere alla didattica in presenza e quindi a creare tutte le misure di prevenzione, protezione e di sicurezza per alunni, personale docente e personale ATA. Allora, i soldi stanziati, diciamo subito che sono insufficienti, perché sì, la cifra sembra grossa, 300 milioni, ma in realtà con questa cifra bisogna fare tantissime cose. Comprare per esempio, diciamo, le mascherine, comprare i saponi, formare il personale, bisogna smaltire i rifiuti speciali, bisogna comprare gli arredi se nelle aule non ci sono arredi adeguati per fare questo distanziamento. Bisogna soprattutto poi utilizzare questi soldi per fare degli interventi edilizi sugli eventuali, diciamo, interni ai plessi o sulle aree esterne. Allora capisci bene che siamo completamente in ritardo, perché ancora questi soldi non sono stati, diciamo, mandati alle scuole. E poi, diciamo, noi scuole dobbiamo diventare adesso una stazione appaltante di lavori pubblici. Sì, poi c'è il problema anche tecnico, che insomma non vorrei tediare gli ascoltatori, però c'è un problema tecnico. I proprietari degli immobili sono per gli istituti comprensivi i comuni e per le scuole superiori le province. Allora, a questo punto io devo chiedere il permesso all'ente locale di operare e eventualmente devo sottoscrivere, diciamo, un protocollo d'intesa con l'ente locale, ma chi poi di fatto gestisce i soldi, gestisce l'appalto è la scuola. Ho capito, Andrea, ma quanto tempo ci vorrà per fare tutte queste operazioni? Arcangelo, diventa difficile, chiede ai comuni, chiede alla provincia, devo arrivare qua, devo intervenire qua, devo fare questo. Ci scrive un telespettatore, per esempio, pensa allo scuola bus con 30 posti, quanti bambini devo portare ogni giorno a scuola?
Quanti viaggi dovrò fare? Dovrò metterne 5, 6, quindi andare su e giù, e non è più, a quel punto, come dire, anche l'orario di ingresso a scuola non saranno più le 8, ma saranno chi arriva alle 8, chi arriva alle 8 e mezza, chi arriva alle 9, alle 9 e mezza, le 10, perché poi ci sono i problemi pratici. Perché una cosa è dire partiamo e via, sono fatti vostri, organizzate la scuola, voi dirigenti dovete pensarci, dovete fare tutto in regola. A parte che il tempo è limitatissimo, perché siamo a giugno. Io ho impressione che sia la solita cosa all'italiana questa, perdonatemi, cioè qui dobbiamo cominciare le scuole a settembre, siamo a ridosso dell'estate, è finito maggio, oggi è 29 maggio. Non si sa ancora che pesci prendere. Come fanno le scuole a mantenere il distanziamento tra gli allievi, tra gli studenti, se ci sono classi che vanno da un minimo di 20 a un massimo veramente di 30, a volte lo superano, studenti per classe, e B, come viene organizzato questo lavoro a scaglioni, quindi con i turni, se non c'è un numero sufficiente di insegnanti in grado quindi di garantire più turni. Mica un insegnante può entrare la mattina alle 8 a scuola e andarsene la sera alle 8, non è così, violerebbe qualsiasi norma contrattuale. Questo poi delegare come dire, alle scuole è come lavarsi le mani. Tra l'altro costringere, ha ragione il preside Codispoti, continuo a chiamarvi preside che mi piace di più, che non può trasformarsi la scuola in un ente appaltante. Poi questa scuola deve comunque trovare un punto d'accordo, se è una scuola media inferiore, con il comune che ne è di fatto il proprietario, altrimenti deve interloquire con la provincia, quindi bisogna mettere insieme, no, quella solita farraginosa burocrazia. Poi c'è la burocrazia, non se ne esce più. Cioè, ma che soluzione è questa qui? Cioè, Poi, non fa. Finisco, poi dicevate all'inizio, mi pare proprio Andrea diceva questo, l'orografia della nostra regione, cioè per raggiungere una scuola da un paese che è posto, mettiamo, sul Pollino, sull'Aspromonte, sulla Sila, nella Presila, nel Preaspromontano, nel Prepollino, cioè bisogna naturalmente prendere un pullman. Questi pullman non possono accogliere tutti perché sono pochi, bisogna ricostruire la rete dei trasporti, perché pure sui pullman bisogna garantire il distanziamento sociale, quindi su un pullman dove si saliva in 60, adesso si può salire in 25 per mantenere i 2 metri dall'uno all'altro. Sono gli stessi problemi che si sono posti quando, a proposito, e lo dicevate voi, a proposito della scuola a distanza, ci sono paesi dove proprio non arriva il segnale, scusate la volgarità, non è tecnico il linguaggio, ma insomma per farci capire, il segnale per potersi collegare no, alla rete internet. Quindi io credo che non siamo sulla strada giusta, credo che l'emergenza ci abbia colti. Arcangelo, però bisogna, Arcangelo, però bisogna partire. La scuola non può continuare ad andare avanti così. Devi essere un dirigente scolastico. Bisogna partire, i dirigenti scolastici dovranno assumersi la responsabilità di far partire l'anno scolastico. Non si può andare oltre settembre, scusatemi, perché sennò... Però Attilio, però c'è anche da dire un altro elemento importante, cioè il ministro più volte ha detto che come dire, sarebbe offerto l'organico necessario per sviluppare quello che diceva anche prima Marietta, cioè un plesso scolastico probabilmente non potrà stare aperto solo la mattina fino alla termine delle lezioni, ma dovrà essere la sua apertura garantita anche probabilmente in orario pomeridiano, e per fare questo ci vogliono per esempio i collaboratori scolastici. Adesso ti posso dare una notizia che invece di aumentare diciamo, il personale ATA per la Calabria, noi abbiamo una piccola riduzione, ma una riduzione di circa 86 unità. Quindi già in Calabria partiamo con meno 86 collaboratori scolastici, qui invece di aumentare gli organici a disposizione delle scuole. Così diciamo, siamo in ritardo, non ci vengono date le risorse diciamo, umane per poter affrontare l'inizio della scuola. Si farà quello che si può fare, cioè potremo garantire probabilmente una didattica mista, cioè dove... Ad esempio, per esempio, Marietta, in questa fase voi che cosa state facendo? Oltre a seguire la didattica a distanza, oltre a garantire la formazione degli studenti, vi state adoperando per far questo? Vi siete messi in moto per garantire come dire, strutture sicure e rispondenti a quelle che sono le linee guida dettate dal Ministero della Salute o no? Allora, io sono in stretto contatto con l'RSPP, per cui stiamo programmando tutto, e anche con l'RLS, il mio rappresentante dei lavoratori sulla sicurezza.
però ancora fino al 14 giugno praticamente i miei sono in smart working, per cui io ho limitato la presenza del collaboratore scolastico al solo plesso dove c'è la segreteria. Tutti gli altri plessi sono stati sanificati praticamente a marzo e poi sono stati chiusi. Stiamo lavorando appunto sulla formazione e ho acquistato e sono in fase anche di ultimazione degli acquisti di quelli che sono i dispositivi di protezione. Però è chiaro che sulla base di quello che il Comitato Tecnico Scientifico Nazionale dice, noi dovremo garantire appunto i dispositivi, faccio un esempio, queste mascherine chirurgiche a tutto il personale quotidianamente. Io ho 150 docenti e 36 personale ATA, sono circa 180-190, chiamiamoli dipendenti, operatori nel settore. Ho 5 plessi, per cui quello che mi spaventa, caro direttore, sa che cos'è? Nel momento in cui io in un plesso ho solo un collaboratore scolastico e come è successo, ma in tempi di normalità, quindi facilmente gestibile, ho subito mandato un altro collaboratore, in permanenza di emergenza coronavirus, come la devo risolvere? Perché gli istituti comprensivi, soprattutto rispetto comunque alle scuole superiori, sono caratterizzate da innumerevoli plessi. Ci sono miei colleghi che hanno oltre 10 plessi, c'è qualcuno che arriva a 17, a 18. Hai idea con questa contrazione di organico come fai a gestire il contenimento, il distanziamento? Ma non nelle classi, perché lì diciamo è delegato al docente che ne deve avere massimo 10 per classi, perché io la turnazione la do ormai per scontata, perché in base ai metri quadri e al movimento, no, perché non devi calcolare l'alunno seduto, ma in una logica di sicurezza tu devi calcolare l'alunno seduto è in una azione di movimento, di spostamento, quando dal banco va alla lavagna, dal banco va alla porta per uscire. E come faccio io se mi manca quel collaboratore a gestire l'ingresso degli alunni? Guardate, la cosa più importante è proprio l'organico e mi riferisco nello specifico, e Andrea sicuramente mi darà ragione, più all'organico ATA che all'organico docenti, perché se proprio siamo costretti a fare delle scelte e scegliere una cosa, io dico il personale ATA in questo momento è indispensabile, perché le classi vanno divise. Quindi il momento della didattica a distanza sarà sicuramente, non dico alternativo, ma comunque sarà un momento congiunto della didattica in presenza. Ma chi ce la gestisce la presenza nei plessi magari in 12 ore di apertura? Vabbè. Perché a questo ci ridurremo, che entrando in maniera scaglionata chi entra alle 10 esce alle 3. Posso aggiungere una cosa, Attilio, scusami. Io poi ho impressione, parliamoci chiaro, perché insomma, se no continuiamo a fare le cose all'italiana. Con tutti questi sistemi, pur apprezzabili, eccetera, se nel gennaio prossimo, gennaio, febbraio, marzo e aprile del prossimo anno, noi ci auguriamo di no, ma dovesse ripresentarsi, non essendoci il vaccino, potrebbe essere probabile il coronavirus o una forma diversa ma sempre tremenda come il coronavirus, guardate, tutti questi sistemi non serviranno a nulla perché naturalmente sarà così forte dal punto di vista della carica virologica il virus che insomma le scuole bisognerà chiuderle di nuovo, quindi davvero io penso ad un futuro davvero complicato e non credo che sia solo un problema, mi permetto di dire alla dirigente Iusi, che saluto, non credo che sia solo un problema di personale ATA, perché anche i docenti, cioè se bisogna fare questi benedetti doppi turni, eccetera, avete bisogno per ogni classe di un docente in più, per ogni materia, se no come si fa? Cioè uno entra al mattino
ed esce la notte dalla scuola. Cioè, quale sarebbe poi lo spirito delle cose? Quindi, perdonatemi, io sono pessimista. Oltretutto il contratto non lo consente, cioè rimane quell'orario di lavoro, per cui non è che possiamo pretendere ed essere noi che siamo i garanti della legge a sfociare nell'illegalità. Cioè il personale ATA deve fare 36 ore settimanali. Può aggiungere 3 ore di straordinario quotidiano, ma dobbiamo andare a pagare gli straordinari, queste ore aggiuntive, con quali fondi? Marietta, Il docente scusami. ne fa 18, Scusa. cioè l'organico funzionale, l'organico dell'autonomia era quello che ci serviva in questo momento, ma lo può dire Andrea che comunque ha competenze sindacali sicuramente che rafforzano quello che vado a dire e che dice lui. Noi in questi giorni siamo alla fase della definizione degli organici di diritto, ma ci pare di essere sul lato opposto di quello che stiamo chiedendo. Marietta, ti devo Perché fermare. quando ti mancano nella normalità in un giorno 12 docenti, noi dirigenti, e succede anche, sono pochi, no? Sono pochi su 150, 160 docenti. Come vai a gestire? Ma se abbiamo il sistema delle turnazioni, queste assenze come le copri? Cioè siamo bravi, ma non siamo persone che fanno i miracoli. Marietta, ti devo fermare un attimo perché saluto Arcangelo che deve andare via, ci vediamo domani con Arcangelo. Noi dobbiamo andare alla pubblicità e torneremo tra poco in studio. Però è chiaro, Marietta e Andrea, il vostro ruolo è cambiato e se la scuola deve ripartire, bisogna in qualche modo assumersi anche qualche responsabilità in più, perché tutti noi abbiamo vissuto questa fase nel tempo sospeso, però adesso dobbiamo rimetterci in moto e ognuno di noi deve fare fino in fondo la sua parte, moltiplicando, quadruplicando gli sforzi, assumendosi responsabilità. Non possiamo come dire, consentire che nel mese di settembre ancora i ragazzi debbano seguire le lezioni online, debbano essere lì con le piattaforme. La scuola è fatta di contatto, di rapporti, di amicizie che nascono, di solidarietà, è fatta di tantissime cose che la didattica a distanza onestamente non può dare. La pubblicità tra poco. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Allora, eccoci tornati in diretta, si è unita a noi Alisia Arturi, grazie anche a te Alisia. Ci eravamo lasciati qualche tempo fa, a che punto sei con l'organizzazione? Beh, sono al punto di partenza, nel senso che si sta solo riorganizzando al momento l'accoglienza degli studenti del quinto anno che devono sostenere l'esame di Stato in presenza e quindi ci stiamo attivando per garantire l'ingresso, l'uscita, la sanificazione, tutto il materiale possibile e immaginabile per attrezzare sia le commissioni che gli stessi studenti che possono accedere solo uno alla volta e in compagnia di una sola persona, quindi solo a questo punto. Il resto è rimasta lettera morta. Abbiamo sollecitato nuovamente gli enti locali per avere un incontro e capire che cosa bisogna fare per l'avvio del nuovo anno scolastico. Alisia, ma Alisia, a settembre si parte. Guardi, io me lo auguro perché l'auspicio è quello di un ritorno alla normalità, ma in condizioni di superamento di emergenza sanitaria, perché noi dobbiamo continuare a garantire il diritto allo studio ai nostri studenti e il conseguente diritto all'apprendimento, però ci devono essere le condizioni
adatte, adeguate, cioè noi non possiamo pensare di partire a settembre con la situazione che stiamo ancora vivendo adesso, cioè siamo seriamente preoccupati noi dirigenti scolastici, perché riorganizzare la scuola non sarà certamente cosa facile nel rispetto delle misure sociali. Però, ecco, io mi auguro che ci sia da parte dell'ente provincia, per quanto mi riguarda, e dell'ente comunale, perché ci sia un dialogo tra di loro al più presto per individuare spazi idonei ad avviare l'anno scolastico, perché, ripeto, io mi auguro che ci sia questo avvio e che siano tutti presenti in classe, non come è stato definito poc'anzi nel documento tecnico che ha emanato ieri sera la Presidenza del Consiglio dei Ministri, dove si parla, no, di metà in presenza e metà online per quanto riguarda la secondaria superiore e secondo grado. È una cosa assurda, perché i ragazzi non ce la fanno più, hanno necessità di ritornare nel loro ambiente naturale, che è la scuola. La scuola. Per fare questo c'è bisogno di rivedere gli spazi che ognuno di noi ha e gli spazi che ognuno di noi non ha. E alla luce di quello che c'è sul territorio, io lo sto dicendo da più tempo, non da prima che esplodesse il problema del coronavirus. Da più tempo sto dicendo: riorganizziamo gli spazi esistenti nei vari comuni e attiviamoci per garantire un servizio di qualità, ma per garantire quegli spazi idonei a tutti gli studenti e a tutti gli alunni del territorio. Andrea, il tuo istituto, l'istituto che tu dirigi, quanti studenti lo frequentano? Allora, io ho due istituti, tutti e due piccolini, perché Bisignano è l'istituto in reggenza e sono circa 370, poco meno, alunni, e poi ho Casale del Manco 1 dove sono poco sopra i 400 e presentano due caratteristiche completamente diverse, perché Bisignano è un unico grande edificio, mentre Casale del Manco, come tantissimi istituti comprensivi della Presila e delle aree interne, ma non solo, sono suddivisi su tantissimi plessi. E lì, insomma, la questione quindi si presentano completamente diverse. Poi, Attilio, ti segnalo anche, diciamo, una questione che, di cui non si parla, ma a settembre passato i comuni hanno avuto i finanziamenti per l'adeguamento antisismico e hanno iniziato in molti plessi i lavori di ristrutturazione. E questi poi lavori sono stati bloccati dal lockdown e quindi dall'epidemia. E adesso sono ripresi, naturalmente sono in ritardo, quindi i lavori che andavano consegnati entro fine luglio, inizio agosto, probabilmente non saranno terminati. E qui quindi questo comporta, guarda, è un problema che diciamo, coinvolge numerosi istituti comprensivi, ma anche la provincia aveva iniziato a lavorare proprio per l'adeguamento antisismico, e anche qui quindi ci sono molti istituti superiori che o totalmente o parzialmente sono investiti da lavori pubblici che sono stati bloccati e adesso stanno riprendendo. Quindi, detto questo, tu dicevi una cosa importante diciamo, prima, della nostra responsabilità. Noi vogliamo far tornare gli alunni a scuola, come diceva Alicia, che saluto, e noi il nostro primo obiettivo è questo. Ci debbono mettere però in condizione di poterlo fare. Ti dicevo prima, cioè bastava una programmazione che partisse dal basso. Alicia ha detto: io ho cercato la provincia, ho detto iniziamo a vedere cosa si può fare. Ma arrivato ad oggi ancora tutto questo, diciamo, rapporto fra enti locali e dirigenti scolastici non c'è stato. Ma tra voi dirigenti ne avete parlato, vi siete riuniti, avete cercato di capire come fare, certo, come muovere? Come dice, allora, abbiamo fatto sia iniziative, i vari sindacati anche rispetto a queste tematiche, abbiamo fatto anche delle proteste formali. Associazioni professionali di dirigenti scolastici, sindacati stanno premendo sul Ministero per dire: guarda che così non andiamo sulla strada giusta. E però, diciamo, non abbiamo avuto una interlocuzione adeguata, chiamiamola così, cioè si poteva fare molto di più e meglio. Ora, 300 milioni, come dicevo prima, non sono sufficienti. Se il Ministero vuole davvero, le Conte vuole davvero far riprendere la scuola, vanno messi molti più soldi e va programmato immediatamente un'azione di intervento più organico.
Poi mi interrompo, cioè tu pensa che la suddivisione di questi pochi soldi verrà fatto sulla base dei parametri fondamentalmente di grandezza delle scuole. Ora, mettiamo il caso, la Lisi ha un bel istituto più grande, quindi avrà un po' più di soldi. Casale del Manco, che è un istituto piccolino, avrà, o Bisignano, molti meno soldi. Nel caso poi di Casale del Manco, proprio per la situazione di frammentazione dei plessi, questi soldi non serviranno a pochissimo. Sì, Perché Andrea, non c'è il tempo materiale per fare questi lavori per settembre se non ci sbrighiamo adesso. Adesso dobbiamo capire quali sono gli spazi che necessitano per avviare il nuovo anno scolastico e garantire, come nel mio caso, a 1022 studenti l'accesso nelle aule. Come fai con 1022 studenti? Come ti organizzi con 1022 studenti? Quanti ne puoi contenere? È impossibile. Io ho chiesto di avere un'altra struttura che sia una struttura inutilizzata, chiaramente, e di adeguarla immediatamente a scuola, in maniera tale che io posso garantire l'accoglienza a tutti gli studenti a settembre, perché mi auguro che la scuola inizi in classe e non parte online e parte, ripeto, a scuola. Anche perché sarebbe ingiusto, no? Non ci stanno più, gli studenti li stiamo mantenendo, come dire, buoni, e stiamo cercando di sostenerli, di supportarli anche psicologicamente, al di là dei computer, abbiamo provveduto a dargli, ma i ragazzi hanno bisogno di quel calore umano, di quel contatto che solo in un contesto la possono ritornare, il gruppo classe, gli spazi dove si crea un clima di comunità educante. No? Non possiamo pensare di lasciare metà a casa e metà in presenza, e poi dopo una settimana che facciamo? I turni come coloro i quali lavorano in ospedale, facciamo mattina, pomeriggio e notte, e poi c'è il riposo ma non scherziamo, la scuola deve iniziare a tutti gli effetti. Ho capito, però il momento è un momento eccezionale, cioè va ma affrontato. Per questo dico che bisogna considerare gli spazi esistenti sui vari territori e adibirli a scuole e non tenere queste strutture chiuse. Ma Lisa, posso interromperti? Allora, Attilio, andavano mandati immediatamente i soldi agli enti locali. Gli enti locali dovevano avere immediata disponibilità di almeno 1 miliardo di euro. A questo punto me non bisogna più nemmeno vedere il discorso della stretta competenza del comune e della provincia. In un'ottica di sussidiarietà verticale e orizzontale, bisogna vedere quali immobili attualmente di proprietà della provincia o di proprietà del comune non utilizzati sono limitrofi nell'area appunto viciniore ai plessi dove noi abbiamo gli alunni. Perché Marietta, noi abbiamo anche scuole dove ci sono 50-60 studenti, non hanno più motivo di esistere. Ma sicuramente, però bisogna considerare appunto anche i bacini, quindi voglio fare un esempio sciocco. Se vicino a Via Roma ci sono degli edifici che sono proprietà della provincia, e qui non si va a vedere se ne ha bisogno la Zumbini o ne ha bisogno un'altra scuola, cioè il comune, e questo è il momento in cui si vede una progettazione in rete dell'ente locale con tutte le istituzioni scolastiche, e questo si può fare benissimo, perché Attilio, se i finanziamenti li danno a noi col codice degli appalti e tutto quanto, abbiamo superato i tempi del vaccino, va bene? E oltretutto, se si devono fare questi adeguamenti, diventa un ulteriore problema e ostacolo, perché si va ad intervenire su plessi dove comunque in un sistema di rotazione devono entrare gli alunni, che sono gli unici plessi di cui noi disponiamo. Mentre se le risorse vanno all'ente locale, l'ente locale insieme a noi individua quegli spazi vuoti e di pertinenza
che può associare all'attuale configurazione di ogni istituto, lì le cose si possono fare in tempo stretto, perché non ci sono gli ostacoli fisici o altro. Il problema, ripeto, è, come dice Alice in questo momento, noi entro il 7 giugno dobbiamo sederci ad un tavolo. Io parlo per contiguità territoriale, quindi Alice è a Rende, il comune di Rende è Condutto Rende, la provincia, noi dirigenti di Cosenza, con ATP, comune, un delegato dell'USR, la protezione civile, il prefetto, ma perché no? Ma questo si deve fare ora. Guarda, fermati un attimo. Parliamo e non risolviamo niente. Alicia Arturi diceva una cosa prima: inutile mantenere in piedi scuole con 50, 40, 60 studenti. Qua va ripensato tutto. Bisogna ridisegnare l'offerta formativa degli istituti scolastici, no? Perché se no non se ne esce. Perché se tu devi mettere mano ad un istituto scolastico che ospita 30, 20, 40 studenti, cioè non ha senso più continuare così. Attilio, tu metti però il dito nella piaga del dimensionamento. No, no dimensionamento. No, nel senso, attento, il dimensionamento non significa solamente, diciamo, accorpare le scuole. Il dimensionamento ha la funzione proprio di riorganizzare la rete scolastica in maniera efficace, efficiente e razionale. Quindi questo è chiaramente però è l'oggetto di scontro, è il terreno di scontro degli enti locali, dei vari comuni che non vogliono cedere il pennacchio diciamo, della presidenza, che vogliono mantenere il plesso. Ma è cambiato il mondo, non possiamo ragionare con... Però ancora lo stato dell'arte è questo. Ora, Attilio, il 4 giugno si riunisce il tavolo tecnico, diciamo, presso l'ufficio scolastico regionale, quindi proprio il tavolo tecnico in cui ci sarà sia la Croce Rossa, ci sarà la protezione civile, naturalmente l'ufficio scolastico regionale, le organizzazioni sindacali, e si darà inizio alla realizzazione delle linee guida che ha emanato, diciamo, il Ministero sulla sicurezza. Però, come diceva Alicia, siamo indietrissimo, cioè i tempi non sono più sufficienti. Dobbiamo, anche se acceleriamo, riusciremo a fare una parte di quello che noi dirigenti scolastici vorremmo fare, tenendo conto che siamo anche noi responsabili come datori di lavoro della salute dei nostri, diciamo, professori, del personale scolastico, degli alunni. Quindi siamo i primi a, diciamo, voler mantenere in sicurezza gli alunni e i docenti e i collaboratori scolastici. Assolutamente, per noi è un problema proprio di responsabilità civile molto alta e anche a volte penale. Quindi, detto questo, però ci devono mettere nelle condizioni subito di operare. La via intrapresa non è quella, diciamo, adeguata. Noi vogliamo portare tutti gli alunni dentro la scuola, cioè noi vogliamo ricostruire la comunità educante che diceva Alicia. Sentiamo Alicia. Guardi, io ripeto, mi sto battendo ormai da più di un anno per avere più spazi, perché la mia scuola è in evoluzione, è in crescita. Io ho trovato 800 alunni, sono arrivata adesso a circa 800, quando 3 anni fa sono entrata al Pitagora. Adesso sono arrivata a 1022, ma in continua evoluzione. Ho detto al sindaco ultimamente, perché lui ci ha riunito tutte le dirigenti di Rende insieme al dirigente tecnico dell'ATP per evidenziare ognuno i propri problemi. Io ho detto: riconoscete i miei problemi, perché è da un bel po' che sto chiedendo più spazi per far stare gli studenti in condizioni di sicurezza e di vivibilità nella norma, perché io ho aule di 20 metri quadrati, gli studenti per ogni classe mi arrivano a 22, 23, 26. Non ci sono proprio le condizioni sulla sicurezza per poter tenere questi. Quindi mi sono sempre, come dire, sono partita già da tempo con la richiesta di avere più spazi. Ho avuto la pazienza di aspettare ancora un anno, adesso è esploso questo problema, non posso aspettare più, perché settembre è domani.
e io per domani devo avere certezza dove poter fare entrare gli studenti al suono della campanella. E ripeto, gli studenti vogliono ritornare a scuola, non vogliono stare più a casa, non vogliono fare più questa pseudodidattica che, con tutti i suoi pregi, perché siamo riusciti comunque a continuare a portarli avanti, però adesso i ragazzi vogliono ritornare a scuola. Del resto stanno uscendo. Se noi usciamo stasera, che è venerdì, troviamo fuori gli assembramenti, troviamo fuori i ragazzi che vivono, e poi la scuola non deve partire. E chi si assume la responsabilità? Creiamo le condizioni per fare entrare gli studenti a scuola, però secondo la normativa che è stata emanata adesso con il documento tecnico che è arrivato ieri sera. Andrea, non so se l'hai letto. Lo so, no? l'ho letto. Come pure il documento che la ministra ha emanato ieri sera alle ore 18 sugli esami di Stato, perché c'è stato un altro cambiamento, e tu capisci, no? Che entro il 1° giugno i ragazzi devono avere il prodotto, il materiale su cui lavorare, rispedirlo entro il 13 alla commissione per sostenere l'orale, e noi ancora ieri ci siamo visti arrivare un altro documento chiarificatore, e quindi ha inserito altre voci. Cioè noi non siamo arrivati ormai alla frutta, per cui dico, gli spazi sono quelli fondamentali a cui adesso bisogna pensare, che poi per quanto riguarda il resto ci stiamo attivando nel miglior modo possibile, perché noi dirigenti scolastici, che abbiamo questo forte senso di responsabilità nei riguardi dell'utenza, lo abbiamo sempre avuto e continueremo ad averlo ancora adesso di più, perché c'è questo problema, ci organizziamo dal punto di vista igienico-sanitario, però abbiamo bisogno degli spazi necessari per accogliere, ripeto, oltre a 1020 studenti. Andrea, voi dovreste anche provvedere a distribuire le mascherine ai ragazzi, no? No, allora sì, dobbiamo distribuire le mascherine, quindi stiamo comprando i dispositivi di protezione individuale e li daremo. Il personale avrà tutto, diciamo, avranno i dispositivi. I ragazzi, diciamo, degli esami di Stato, lì la questione è un po' diversa, insomma, poi non voglio entrare nell'elemento tecnico e nei documenti a cui accennava poi, diciamo, Alisia. Ora, la questione di Attilio, cioè, c'è stato anche l'INAIL che ha detto che la pandemia, che il coronavirus è una malattia diciamo, riconducibile all'infortunio sul lavoro. Questo naturalmente ci ha lasciato perplessi a noi dirigenti scolastici. Perché? Perché, come dire, come se dicessimo che l'influenza a scuola è una malattia da lavoro, cioè è un infortunio sul lavoro. Cioè quando i ragazzi si scambiano l'influenza normale, quando diciamo, l'insegnante prende l'influenza, nessuno ha mai pensato che questo potesse essere ricondotto a un infortunio sul lavoro e quindi a una denuncia all'INAIL. Adesso è chiaro che sto facendo una provocazione, però parliamoci chiaro, adesso abbiamo di fronte un virus molto più aggressivo e violento. In un luogo come la scuola vanno applicate tutte le misure di garanzia e di protezione dei ragazzi e del personale, ma non puoi credere che dai al dirigente scolastico la responsabilità di un eventuale focolaio all'interno della scuola. Questo è una follia. Noi abbiamo detto al Ministro non lo facciamo perché così altrimenti come dire, legate le mani ai dirigenti scolastici. I dirigenti scolastici vogliono applicare le regole, si vogliono prendere responsabilità, però non potete neanche chiedere alla loro testa e sopportare cause poi da lavoro perché siamo noi responsabili. Ma il Ministro non ci ha voluto sentire. Poi l'INAIL è un po' corretto il tiro, ma resta sempre come dire, un infortunio sul lavoro che noi dobbiamo gestire e di cui siamo quindi responsabili. Questo per esempio si poteva evitare, ma non si è voluto diciamo, fare. Adesso arriveremo a settembre che siamo ancora all'anno zero, cioè siamo ancora ai blocchi di partenza, ma neanche, perché ancora non ci sono neanche arrivati i soldi per avviare i lavori, quindi siamo ancora indietro, cioè siamo a -1. Lo diciamo pubblicamente da più tempo, ma nessuno ci sta ascoltando. Siete a -1 e intanto Marietta Iusi, sulle vostre spalle c'è l'organizzazione dell'anno scolastico, lo si voglia o no, dipende da voi, perché mi pare che il governo abbia, come dire, detto vi diamo questi soldini
ha detto adesso dovete essere voi a organizzarvi. I soldini per avviare un anno scolastico sono pochissimi, perché noi abbiamo avuto dei finanziamenti per spese relative ai dispositivi e appunto di protezione, e per i dispositivi tecnologici per realizzare la didattica a distanza. Il problema non è questo, cioè concretamente il problema non è comprare una mascherina, perché se dobbiamo anche realmente applicare quello che era nel documento di ieri, noi dobbiamo garantire la mascherina monouso, quella chirurgica, quotidiana a tutti i dipendenti. Quindi diciamo siamo sulle 180 mascherine che io devo dare dal 1° settembre ai miei dipendenti. Quelle degli alunni sono a carico delle famiglie, e i bambini sotto i 6 anni non devono portarle, per non parlare dei dispositivi aggiuntivi nei casi di alunni in situazione di handicap e per i docenti che li affiancano. I finanziamenti, ripeto, in accordo con i miei 2 amici, sono quelli che devono essere finalizzati ad altro. Se noi dobbiamo applicare la legge nel senso giusto, perché appunto il problema fondamentale è evitare l'aggregazione di tutti, appunto realizzando le condizioni ottimali che sono quelle del distanziamento. Maria, devo chiudere. L'unica soluzione è lo spazio. Bene. Quindi i finanziamenti devono essere destinati alla individuazione e ad attrezzare queste aree che ci servono. Ti devo fermare. Capisco che l'argomento è complesso, nel senso che ha più facce e necessitano di essere meglio comprese, capite, identificate bene per capire come funzionerà. E in questo spazio che abbiamo dedicato oggi all'argomento, naturalmente non abbiamo potuto sciorinare tutto. Noi faremo altre puntate su questo. Magari faremo in modo che voi possiate confrontare con chi guida amministrazioni comunali, amministrazioni provinciali, perché poi è questo il problema, trovare un punto d'incontro e accelerare, perché se non si accelera, se noi immaginiamo di intervenire in una situazione di emergenza con i passaggi ordinari della vita di ieri, cioè con tutti i vari, come dire, il blocco, il macigno della burocrazia, non se ne esce più. Allora, bisogna trovare un punto di incontro e fare in modo che si proceda e si remi tutto nella stessa direzione. Perché, come diceva Alicia, io sto cercando di fare qualcosa, ma devo avere gli elementi per poter preparare la scuola che dirigo, l'istituto che dirigo al nuovo corso che inizierà a settembre. Mariella Iusi faceva un discorso relativo proprio a come gestire gli spazi che ha a disposizione. Lo stesso per Andrea Codispoti, dice sì, 2 istituti, ma dobbiamo capire che cosa fare. I soldi messi a disposizione non sono sufficienti, ci vorrebbe un incentivo serio per fare in modo che la scuola possa in qualche modo riprendere il suo cammino. Ma come spesso accade in questo nostro Paese, per quanto riguarda l'istruzione, ci sono sempre le briciole, non si guarda mai, non si dà la giusta importanza. Così è successo anche per i ricercatori, così è successo anche per la sanità, così è successo per quelle che sono, come dire, le anime che rendono vitale un paese, che dovrebbero essere il punto di riferimento e il fiore all'occhiello del paese. Invece non è così. La scuola ogni tanto se ne esce, in questi giorni si è parlato di tutto tranne che di scuola, come se lasciando i ragazzi questa didattica a distanza poteva in qualche modo bastare, ma non è assolutamente vero. Sono d'accordo con Alicia che i ragazzi vogliono tornare a scuola e anche la manifestazione di ieri fatta a Cosenza va in questa direzione. È un segnale, un messaggio, un invito che i giovani hanno rivolto al governo. Perché ieri, se la memoria non mi inganna, a un certo punto uno dei ragazzi diceva o
ci faranno tornare a scuola oppure ci riprendiamo noi la scuola. Ecco, questo è il messaggio secondo me molto forte, a cui bisogna dare ascolto, bisogna interpretarlo e bisogna agire. Il tempo delle parole secondo me è finito, anche perché se tu dici che a settembre devono aprire le scuole, devi mettere in condizioni chi le gestisce di poterlo fare, perché se lo dici e poi non dai la possibilità, non l'affianchi, non l'aiuti, non la sostieni, non la incoraggi, diventa difficile. Ne parleremo la prossima settimana e torneremo a parlarne con voi e con altri dirigenti scolastici che hanno 1000 problemi. Penso anche a chi dirige le scuole nei centri, i centri interni della nostra regione, come farà in quegli istituti che magari necessitano di essere ammodernati, di essere messi in sicurezza. Come si fa lì a garantire l'apertura dell'anno scolastico? È un mistero. Leggeremo ciò che dirà, metterà nero su bianco, così ho letto da qualche parte la Ministra, e capiremo che idea ha della scuola. Grazie per essere stati con noi, Grazie a lei. Ci vediamo presto, arrivederci, noi ci vediamo domani. In questo diluvio di miliardi, di milioni promessi che arriveranno nel 2020, nel 2021 dall'Europa e di quelli messi invece in bilancio dall'Italia, emergono alcune cose certe, che come spesso accade gli aiuti prendono la via del nord. La crisi innescata infatti dal coronavirus che stiamo vivendo drammaticamente non soltanto dal punto di vista sanitario ma anche dal punto di vista economico non ha cambiato una virgola lo schema che era uno schema già conosciuto e che penalizza profondamente il Sud. Non lo diciamo noi, lo denuncia l'Associazione Bancari Italiani, la FABI, la Federazione Autonoma dei Bancari Italiani, questa è esattamente la sigla, che ha svolto uno studio che io vi riassumo su come vengono elargiti i prestiti garantiti dallo Stato da 25 a 800 mila euro. Allora, il 50,7% è appannaggio di 4 regioni del nord, dove però è attivo solo il 38% delle partite IVA e delle piccole e medie imprese italiane, quindi non cadiamo nell'errore di dire arrivano là perché ce ne sono di più, non è così. Lombardia, Piemonte, Veneto ed Emilia-Romagna si assicurano quindi la metà dei finanziamenti a fronte di una non metà delle aziende lì impegnate. Nel resto del paese opera infatti il 62% dei soggetti economici interessati, ma la quota dei prestiti loro concessa si ferma ben al di sotto del 50%. In cifra assoluta, su 17 miliardi di euro di prestiti richiesti in Italia fino al 25 di maggio, sfruttando il Fondo Centrale di Garanzia, in Lombardia le domande ammontano a 4 miliardi, cioè il 23% del totale, a fronte di imprese e partita IVA che sono però il 15%. Poi ci sono Veneto, Emilia-Romagna e Piemonte. Questo divario in cifre che io ho cercato di riassumervi al fronte di uno studio molto complesso da parte della FABI testimonia che questo divario in cifre, in percentuale e in assoluto continua a permanere. Su questo occorre che il governo intervenga in maniera decisa al di là di chiacchiere, cifre e norme. Chissà terra brucia come un sole ad agosto la mi fare diventare niente fumo e tutto arrosto e quando guardo il cielo è il cielo più bello che c'è che quando ti risbigli dici è me. Ci su posti che su pugni, altri posti su carezze, certe volte su mugugni, altri volte su bellezze. Dico che terra mia, con una virgola si cangiasse,
perciò chi ne ci ha messo punto con una gomma ci passassa ero cancellassa chissà terra nostra balla tarantella si piglia chitarra e suona calavisella chissà terra nostra fa l'amore con mare si stennare a spiaggia e s'asciuttare il sole chissà terra nostra è verde come speranza quanta gente ti sparla e poi ci viene a vacanza chissà terra nostra è sostanza e cultura chissà terra nostra è senza paura telegiornale parla tante volte cose brutte di una terra abbandonata e di anime distrutte eppure c'è gente buona che combatte per ti fa sta meglio che son chiova almeno giorna che ti dice io ti dugno e non ti chissà terra nostra balla tarantella si piglia chitarra e suona calavisella chissà terra nostra fa l'amore con mare si stennare a spiaggia e s'asciuttare il sole chissà terra nostra è verde come speranza quanta gente ne sparra e poi ci viene a vacanza chissà terra nostra è sostanza e cultura chissà terra nostra è senza paura su di pini a ciopè a tifo bagno scenni sottari bronzi sagli e vidi l'arcumagno a Ruionio le castella un vale a 1000 cartoline chissà terre petali rosa e nessuno ci voglio e spine ci voglio e spine chitarra e suona calavisella chissà terra nostra fa l'amore con mare si stennare a spiaggia e s'asciuttare il sole chissà terra nostra è verde come speranza quanta gente ne sparra e poi ci viene in vacanza e quando guardo il cielo è il più bello che c'è ma quando vedi sbigli dici e me